Buongiorno a tutti, accomodatevi, gloria a Dio. Questa mattina è una mattina di gioia, di allegria, perché fra un po' celebriamo la cena del Signore. E è sempre bello essere nella casa del Signore, ogni domenica, ogni opportunità che abbiamo, perché c'è la presenza dello Spirito Santo di Dio tra di noi. Io questa mattina voglio essere abbastanza veloce, voglio condividere un messaggio con voi, voglio leggere soltanto un versetto della parola di Dio, in Giovanni capitolo 19, versetto 41. Fino che trovate questo versetto, cercatelo, leggiamo assieme questo versetto. Voglio anche salutare coloro che sono a casa, coloro che sono in vacanza, abbiamo ancora dei fratelli che sono in vacanza, però loro ci seguiranno in diretta o magari guarderanno in un secondo tempo. Sono gioioso anche di vedere un'altra volta Antonio, Maria e Gioielli, questa famiglia che sono stati domenica scorsa qua. Non vi presento più, fate parte di questa famiglia nel nome di Gesù, amen. E il bello è che il pastore Ronaldo già ha parlato qualcosina in Isaia 53 proprio riguardo alla morte del nostro Signore Gesù Cristo. Perché se siamo qui questa mattina non è perché siamo più buoni di qualcun altro, no. È perché la morte del Signore Gesù Cristo ci è reso giusto, ci ha giustificati e tramite questo siamo qui per onorare, lodare il Signore, per ringraziare, perché questa è un'opportunità di dire grazie papà, grazie per la mia salvezza, grazie Signore Gesù perché tu mi hai donato l'opportunità di vita. Io non lo so a voi perché non conosco tutti a profondo, però io lo so della mia vita, che se non ci fosse Gesù nella mia vita, chiamato a me, non lo so neanche se ci sareste qui forse, perché Dio ha cambiato la storia della mia vita. E puoi cambiare anche la tua storia e la storia della tua famiglia. Leggiamo questo versetto della parola di Dio per dopo meditare qualcosa che Dio ha parlato nel mio cuore. Allora Giovanni capitolo 19 versetto 41 dice così: nel luogo dove egli era stato crocifisso c'era un giardino. Ditelo con me, giardino. Bene. Così vedo che siete tutti svegli. E in quel giardino un sepolcro. Ditelo con me, sepolcro. Nuovo. Guardate, era un sepolcro nuovo. Dove nessuno era ancora stato deposto, seppellito. Questo è il messaggio che Dio ha messo nel mio cuore per questa mattina. Nel luogo dove Gesù era stato crocifisso, c'era un giardino e anche lì c'era un sepolcro. Io ho preso proprio degli appunti per questa mattina perché mi sono basato su questo versetto del Vangelo di Giovanni, perché tutti e quattro evangelisti raccontano la morte del nostro Signore Gesù Cristo, la sua crocifissione, la sua resurrezione, tutti e quattro ci raccontano questo. Ma l'evangelista Giovanni, lui ci racconta di un altro modo, c'è un'altra visione. Io ho segnato qui che il Vangelo di Giovanni è stato scritto a coloro che vogliono esaminare la vita del nostro Signore Gesù Cristo e ai credenti che desiderano avere la sua fede, la loro fede fortificata. Se vuole avere la tua fede fortificata, rinnovata, legge il Vangelo di Giovanni. Legge la parola di Dio. Il Vangelo di Giovanni proprio è ricco di informazione. Se andiamo a leggere il Vangelo di Giovanni assieme agli altri Vangeli, noi troviamo tante rivelazioni nel Vangelo di Giovanni, ma tante ricche informazioni, tante ricche rivelazioni della parola di Dio, che gli altri evangelisti non lo hanno scritto. Non mi domandate perché, questo non lo so. E questo anche non vuol dire che il Vangelo di Luca, di Marco, di Matteo venga meno che quello di Giovanni, no.
Ogni Vangelo è importante per la nostra edificazione spirituale, per la nostra salvezza, ogni Vangelo. Però nel Vangelo di Giovanni ci sono tante ricche informazioni, rivelazioni della parola di Dio, a quale puoi dare un start nella tua vita come un discepolo di Cristo Gesù. E è per quello che io ti invito questa mattina a leggere questo Vangelo. Se tu ancora non hai letto tutto, legge questo Vangelo. Non rimanga soltanto in questo versetto di questa mattina. Anche se in questo versetto avremo la predica per la nostra vita di questa settimana. In questo Vangelo ci sono tante informazioni che gli altri evangelisti non ci raccontano. In questo Vangelo di Giovanni lui racconta soltanto 7 miracoli. Tu puoi dire soltanto 7, sì, 7 miracoli che Giovanni lo racconta, ma sempre nel Vangelo di Giovanni, capitolo 21, versetto 25, e stesso Giovanni che ha raccontato soltanto 7 miracoli di Gesù, lui ha detto così, che tutti i miracoli che il nostro Signore Gesù Cristo ha operato nel suo ministero, se ci fosse scrivere, non c'erano posto per mettere tutti i libri in questo mondo. Riempirebbe il mondo di libri soltanto con i racconti dei miracoli di Gesù. Allora vuoi dire che Giovanni ha visto tanti miracoli. Giovanni era colui che camminava con Cristo Gesù e vedeva Cristo Gesù operando miracoli in mezzo alla moltitudine. E lui scrive questo, che c'erano tanti miracoli da raccontare, da scrivere, ma se fosse scrivere non c'era posto per mettere i libri in questo mondo. Queste proprio, in Giovanni ci sono tante rivelazioni, come Giovanni rivela Gesù come il pane della vita, rivela Gesù come la luce del mondo, rivela Gesù come la porta, rivela Gesù come la resurrezione e la vita, rivela Gesù come anche la via, la verità. Ci sono tante rivelazioni che Giovanni fa che gli altri evangelisti non lo fanno. Ma perché? C'era un perché. Non è così per caso. Perché sappiamo che il nostro Dio non fa favoritismo di persone. E credo che anche Gesù lì con i suoi discepoli, anzi, sapendo che Giuda lo tradiva, lui chiamava Giuda di amico. Guardate bene, chi può fare questo se non il nostro Signore? Io se lo so che uno dovrà tradirmi, non lo so come reagisco. Penso che neanche te, ma Gesù no, lo baciava e diceva amico, chiamava di amico. E la rivelazione che Giovanni ha avuto in un modo particolare per scrivere in questo Vangelo, io credo che è stato proprio il rapporto di intimità a quale lui aveva con il Maestro, con il nostro Signore. Perché Gesù Cristo c'era 70 discepoli, di quelli 70 a quali lui ha inviato e comandato di andare a predicare e scacciare via i demoni, ma di quelli 70 lui aveva 12, i suoi 12 discepoli. Ma di quelli 12 dice la parola che Gesù avevano 3 che erano più vicino a lui, che era Giovanni, Pietro e Giacomo, che erano sempre con lui. Ma aveva uno che si chiamava Giovanni, che era colui che inchinava il suo capo nel seno di Gesù. E questo cosa vuol dire? Intimità, un rapporto, una comunione che va oltre. Io credo che per questo motivo che Giovanni ha avuto delle rivelazioni al di là degli altri apostoli, o ha avuto proprio una visione diversa, perché Giovanni aveva un rapporto diverso con il Maestro, con Gesù, e è per questo che Gesù Cristo lo ha rivelato tante cose. È per questo che Giovanni è lì, nella sua intimità con Gesù, nel momento in cui vede Giuda che vende Gesù, Pietro che rinnega Gesù, ma dove era Giovanni? Al piede della croce. E in nessun momento Giovanni si è ritirato indietro, anzi era lì, l'unico dei discepoli di Cristo Gesù al piede della croce, perché lui aveva un rapporto diverso con il Maestro.
È questo che dobbiamo avere, un rapporto diverso con il nostro Maestro. Vuole delle rivelazioni particolari nella sua vita, abbia un rapporto di intimità con il nostro Signore Gesù Cristo, abbia un livello di intimità al di là di quale tu che sei sposato hai con la tua moglie o con il tuo marito. Dobbiamo alzare il livello di intimità con il nostro Signore per vivere il soprannaturale di Dio nella nostra vita. C'è promessa per il popolo di Dio di vivere il soprannaturale qui in questa terra, ma per questo dobbiamo avvicinarsi di più al Maestro, per questo dobbiamo alzare il livello di intimità con il nostro Signore Gesù Cristo, colui che vive, colui che è risorto, colui che è qui questa mattina. Lui è qui, io posso sentire la sua presenza, io lo sento la sua presenza in questo luogo. Perché? Perché io credo che Lui è il mio amico personale. A volte nel mondo non riusciamo a raccontare i nostri amici in una mano, ma io ho un amico che va al di là di ogni amico di questa terra, che è Cristo Gesù, che nel momento in cui io ho i miei pianti, Lui è lì con me, e nel momento in cui io devo aprire il mio cuore, Lui è lì che mi ascolta, è lì che mi sostiene. Gesù Cristo è il nostro amico. E questo rapporto aveva Giovanni, questo rapporto Giovanni aveva con il nostro Maestro, e è per questo che lui aveva più rivelazione. Leggete il Vangelo e vedrete che il Vangelo di Giovanni veramente ti porta a una intimità più profonda con il nostro Signore. Ma questo versetto che abbiamo letto, se la mia sorellina Manu mette di nuovo per me quello versetto, lì me lascia lì, perché è la base per la predica di questa mattina, a quale possiamo meditare in questa settimana. Dice la parola di Dio proprio in questo versetto 41, or nel luogo dove egli fu crocifisso c'era un giardino, e nel giardino un sepolcro nuovo, nel quale non era stato ancora posto nessuno. Questo era il luogo dove il nostro Signore Gesù Cristo fu crocifisso. Questo era il luogo dove il nostro Signore Gesù Cristo fu seppellito. E qui in questo luogo Golgota, che significa anche teschio, perché quello monte Golgota c'era il formato di un teschio, proprio c'era questo giardino. E perché che l'Evangelista Giovanni parla questo? Come ho detto prima, se andiamo a leggere Matteo, Marco, Luca, nessuno parla che in questo luogo c'era un giardino. Coloro che sono stati in Israele hanno potuto non soltanto vedere il giardino che ha in questo luogo, ma hanno anche potuto sentire la presenza del nostro Signore in quello luogo, perché veramente è un luogo dove trasmette la presenza del nostro Signore Gesù Cristo. E questo soltanto Giovanni racconta questo. E lui proprio vede la visione e fa la enfasi, non so se posso usare questa parola, sì? La enfasi di dire che in quel luogo dove Gesù fu crocifisso c'era un giardino e una tomba vuota, mai usata. Ma il giardino, la prima volta che nella Bibbia, o che la Bibbia ti riferisce, ci parla di un giardino, dov'è? Genesi. Genesi capitolo 2, versetto 8. La Bibbia ci parla di un giardino a quale Dio non ha chiesto a Adamo da fare, da preparare, no. Dio non ha detto abbia un giardino e così fu il giardino, no. Ma dice la parola di Dio in Genesi capitolo 2, versetto 8, Manu, dice che lì Dio è preso e ha piantato un giardino. Lui stesso ha piantato un giardino in Eden. Dio, il Signore, piantò un giardino in Eden. Lui è preso e ha piantato questo giardino e dopo è preso l'uomo che aveva formato e è messo in quello giardino. Ma dopo ho preso degli appunti qua soltanto per ricordarvi
cosa succede in quello giardino? Questo giardino perché che Dio ha messo? Per avere una comunione, un rapporto di intimità con l'uomo. Ogni sera, dice la parola, chi? Il nostro Dio, il nostro Signore veniva a parlare con Adamo, veniva a avere un momento di comunione, di intimità con Adamo, fino a che a un certo punto la serpente, con la sua astuzia, inganna Eva, Eva inganna Adamo e loro cadono nel peccato. E il giardino è il luogo dove era chiamato il giardino dell'Eden, dove c'era comunione tra Dio e fra l'uomo, diviene di un momento all'altro in un giardino della indifferenza, perché non c'era più comunione tra Dio e l'uomo. Perché, pastore? Perché dice la parola che Adamo e Eva si nascondono. Adamo e Eva vedono che erano nudi. Il giardino che era il luogo di comunione, di intimità con il Signore, diviene il luogo anche immorale, perché loro riescono a vedere che erano nudi. Perché? Perché la serpente lo ha ingannato loro. Il giardino che doveva essere proprio un luogo di relazione, di intimità con Dio, un luogo dove Dio veniva a trovare Adamo ogni fine sera, ogni serata, diviene un luogo proprio di indifferenza. E in quel momento sappiamo che Dio cerca Adamo e Dio chiama Adamo, dove sei? Adamo era lì, Dio lo sapeva. Ma in quel momento in cui loro cadono nel peccato, che quello giardino è il luogo di comunione, di intimità con Dio, diviene proprio un luogo proprio di indifferenza. E in questo momento loro si rendono conto di come erano, cosa hanno fatto per motivo della disobbedienza. Perché Cristo Gesù ha ubbidito fino alla morte, come ha detto il pastore Ronaldo qui, c'è scritto nella Bibbia, fino alla morte e alla morte di croce. E dopo vedremo qual è il motivo della ubbidienza di Gesù, per motivo della disobbedienza del nostro caro fratello Adamo, che doveva soltanto obbedire, perché quando Dio lo ha piantato questo giardino, gli hai dato la libertà, mangiate di tutti gli alberi, però non mangiate dell'albero della conoscenza del bene e del male. Ma cosa sono andato a mangiare? Proprio di quello che non dovevano, la disobbedienza. È fatto con che loro cadessero, è fatto con che loro rompessero la comunione che avevano con Dio. E il giardino che era luogo di intimità, di comunione con Dio, diviene anche un luogo di morte spirituale e anche poi morte fisica. Perché? Perché il salario del peccato è la morte. E qui io ricordo di una frase che ho visto nelle reti sociali, che Adamo è caduto nel giardino dell'Eden, però Cristo Gesù hai vinto in un deserto. Allora a volte non vuoi dire il luogo dove ci troviamo, ma è la posizione a quale prendiamo davanti al nostro Signore. A volte non vuoi dire io sono in un luogo, in una chiesa, no? È la posizione che prendiamo dentro della chiesa, è la posizione che prendiamo davanti al nostro Signore. È lì che puoi cambiare la storia della nostra vita, perché anche in questo momento, in questa opportunità, io sono sicuro che ci sono dardi del nemico lanciato nella tua mente, dicendo cosa stai ascoltando. È la parola di Dio, è la parola di Dio che può scrivere una nuova storia per la tua vita. E quello luogo di comunione, di intimità, diviene il luogo di separazione. Perché proprio la parola di Dio dice in Isaia 59 verso 2 che i loro peccati, le loro iniquità ci fa separazione tra Dio e l'uomo. Loro furono separati di quella comunione. E la caratteristica proprio del nostro Signore è comunione.
La caratteristica del nostro Dio è avere intimità con il suo popolo, con i figli di Dio. E Lui non soffre di solitudine, no. Se tu non lo cerchi, non pensate che Lui soffre di solitudine, no. Il nostro Dio, la sua gloria, riempie questa terra. Il nostro Dio è un Dio che è onnipotente, onnipresente e onnisciente. Ma quando il nostro Dio cerca Adamo e domanda: Adamo, dove sei? È perché voleva proprio sentire la confessione di Adamo, voleva proprio sentire che Adamo potesse riconoscere che aveva sbagliato. E a volte anche Dio ci domanda: dove sei, mio figlio? Dove sei, figlia mia? Perché a volte noi domandiamo: Dio, dove sei? Nel momento della prova, del deserto, a volte noi alziamo la testa: Dio, dove sei? Non so se sono stato solo io che ho fatto questo. Penso di no. Nel momento della prova, dell'angoscia, della tristezza: Dio, dove sei? Ma tu non hai mai domandato quante volte Dio ti ha domandato: dove sei? Perché qui Lui dice: Adamo, dove sei? Dove sei? E loro si sono nascosti. Perché di solito quando uno sbaglia, quando uno ha un debito, cerca di nascondere. Questo succede anche a volte in mezzo al popolo. Non so se io già ho conosciuto delle persone che avevano dei debiti, questo parlo del Brasile, non qua in Italia. Avevano dei debiti in un negozio, che cambiava la strada perché voleva nascondersi, non poteva passare davanti là. E così è successo con Adamo e Eva, si sono nascosti. Perché riconoscevano, già avevano nella loro mente la coscienza che hanno sbagliato, che hanno peccato. E loro si sono nascosti. Però quando Dio domanda proprio: dove sei, Adamo? È perché voleva sentire proprio quella risposta di Adamo: Padre, io ho peccato, ho sbagliato, ho fatto quello che non dovevo. Invece loro, conoscete bene come loro si sono comportati. Sì, la moglie quale tu mi hai dato, fino che la colpa è andata al serpente. Però dopo di questo c'è stato proprio l'uomo che viene cacciato via del giardino dell'Eden. Dopo ci sono la pena, la penale, la condanna, la conseguenza. Il luogo di comunione con Dio diviene un luogo di condanna, di giudizio, un luogo a quale loro furono cacciati via di quello luogo, un luogo di benedizione. Perché io provo a immaginare quello luogo che Dio aveva piantato. Non penso che era un giardino qualsiasi. Penso che era il più bello giardino del pianeta, a quale Dio aveva preparato per Adamo, per Eva, per avere comunione con loro. Ma loro hanno perso in quel momento. E questo dobbiamo stare proprio attenti. Perché a volte perdiamo la nostra relazione, la nostra comunione con Dio. E quando guardiamo e quando diamo ascolto alla voce del nemico della nostra anima, quando cominciamo a dare più valore al mondo, alle cose di questo mondo, e quello a volte ci porta lontano dalla comunione di Dio, e a volte non ci rendiamo neanche conto, perché loro, tutto è iniziato con cosa? Dai, mangiate. Nel momento in cui mangiate non morirete. La serpente con la sua astuzia ha ingannato bene sia Eva e dopo Adamo. Loro sono stati ingannati. E è per questo che dobbiamo vegliare in questo mondo, vegliare principalmente in questo tempo in quale stiamo vivendo. Perché sicuramente ci sono tanti demoni che vogliono ingannare i figli di Dio per rompere la comunione che abbiamo con il Padre. E quando io parlo di comunione, io parlo anche di partecipare del suo corpo e del suo sangue, perché questo è quello che testifica, quello che testifica che io ho una comunione con il Padre.
E quando io mangio del suo corpo, bevo il suo sangue, questo è quello che simboleggia che io ho la comunione con il Padre. Però a volte noi cadiamo nelle cose del mondo e diciamo no, oggi non mangio perché ho fatto questo, ho fatto quell'altro. E stiamo scegliendo le cose del mondo. In Giacomo capitolo 4, versetto 4, se Tiago riesce a mettere per me lì Giacomo 4,4, ci parla proprio della inimicizia contro Dio e l'amicizia con il mondo. Qui ho gente adultera. Qui a volte prendiamo questo versetto e tributiamo alle coppie. Ma qua non è per le coppie. Questo versetto proprio è per i figli di Dio, è per la Chiesa. È per coloro, per la sposa di Cristo Gesù. Perché Cristo Gesù è lo sposo, noi siamo la sposa. E qui il fratello Giacomo ha detto, oh gente adultera, non sapete che l'amicizia del mondo è inimicizia verso Dio? Chi dunque vuole essere amico del mondo si rende nemico di Dio. A volte le cose del mondo è più piacevole che le cose di Dio. E qui stiamo proprio cercando, adulterando la parola di Dio. A volte adulteriamo la parola di Dio in proprio del nostro benessere, in proprio della nostra diversione, del nostro benessere fisico, non spirituale. Dobbiamo arrendersi per completo al nostro Signore. Viviamo in questo mondo, ma non possiamo essere nemico di Dio, no. Noi siamo chiamati a essere amici di Dio. Noi siamo chiamati ad avere un rapporto di amicizia con il nostro Signore. È quello quando Lui è chiamato Adamo, è perché voleva proprio ristabilire la comunione con Adamo. Voleva sentire Adamo, dove sei? Voleva sapere cosa Adamo aveva fatto, lui già sapendo. Lui sapeva dove era Adamo, lui sapeva cosa lui aveva fatto, ma voleva sentire che Adamo prendesse una posizione di uomo in quello giardino e dicesse, Signore, ho peccato, ho sbagliato. Ma Adamo non ha preso questa attitudine. E quante volte noi siamo nel mondo e non prendiamo l'attitudine, la posizione di un vero cristiano, di un vero credente come figli di Dio. Quante volte? E Dio a volte tramite il suo Santo Spirito te lo chiama, ti esorta, ti avverte. Però dobbiamo stare attenti, perché l'uomo ha perso la comunione con Dio in quel luogo di intimità. L'uomo perse anche la vita in quel luogo di vita eterna. Il giardino proprio diventa un luogo di indifferenza, un luogo di condanna, di giudizio, e l'uomo viene cacciato via di quello giardino. Ma lì entra quello versetto a quale il pastore Ronaldo ha letto qui per fare l'offerta. Giovanni 3,16. Poiché Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo unigenito, per chiunque crede non perisca ma abbia vita eterna. Qui entra il nostro Signore Gesù Cristo. Dopo che l'uomo aveva caduto, dopo che l'uomo aveva perso il giardino, il luogo di intimità con Dio, adesso Dio dona il suo unigenito figlio. E cosa Gesù Cristo è venuto a fare? Se non ristabilire la nostra comunione con il Padre. Cosa Gesù è venuto a fare se non restituire ciò che il diavolo aveva derubato dall'uomo in quello giardino? Gesù Cristo è venuto con questo compito di restituire, ristabilire la nostra comunione con Dio, di Dio con l'uomo. E questa è l'opportunità. Ma per arrivare a questo Gesù Cristo ha avuto da sottomersi alla volontà di Dio fino alla morte e alla morte di croce. E lì entra in dove abbiamo letto, quando lui era in quello giardino, quando lui era lì crocifisso, in quello luogo chiamato Golgata, il giardino del Golgata, dove c'era un giardino, c'era una tomba vuota. E cosa vuol dire questo giardino?
Ah, qui c'è la rivelazione di Gesù o di Giovanni per la nostra vita. Giovanni ha avuto questa rivelazione. Quando lui guarda che c'era un giardino in quel luogo, lui ha avuto la rivelazione. Adamo è caduto là nel giardino, ma questa venerdì sera è il nostro Signore Gesù Cristo nel giardino del Golgota e sta recuperando, ristabilindo la comunione dell'uomo con Dio, del Dio con l'uomo. Era questo che Giovanni voleva dire. Una seconda opportunità per l'uomo, una seconda opportunità per l'uomo che aveva perso, che era stata spezzata quella comunione. Adesso nel Golgota, in quel momento, nel luogo dove proprio c'era un giardino, Gesù Cristo viene per ristabilire questa comunione tramite il suo sangue. Il sangue di Cristo Gesù ci rimette di nuovo in comunione con Dio. E questa è l'opportunità che noi abbiamo. Perché? Perché il nostro Signore Gesù Cristo è venuto per distruggere le opere di Satana. Lui è venuto proprio con questo compito di distruggere le opere di Satana nella vita dell'umanità. E è per questo che Dio ha donato il suo unigenito figlio, per coloro che credono in lui non periscono ma abbiano vita eterna. Nel giardino dell'Eden ci fu morte, ma nel Golgota c'è vita eterna, perché è stato lì che il nostro Signore Gesù Cristo ha conquistato la vita eterna per noi. Nel giardino dell'Eden l'uomo non poteva mangiare dell'albero della conoscenza del bene e del male, ma nel giardino del Golgota il nostro Signore Gesù Cristo ci ha conquistato a chi vincerà di mangiare dell'albero della vita. Apocalisse capitolo 2 versetto 7. A chi vincerà potrà mangiare dell'albero della vita. È una promessa, ma è per coloro che vinceranno, per coloro che hanno accettato questo sacrificio del nostro Signore Gesù Cristo lì in quel luogo. Nel giardino dell'Eden ci fu condanna, ma nel giardino del Golgota c'è stata la giustificazione per ogni peccatore che crede nel sacrificio di Gesù. C'è giustificazione. A volte io sento parlare dei fratelli: ah, pastore, io non sono giusto. Ma tu credi nel sacrificio di Cristo Gesù? Tu sei un discepolo di Cristo Gesù? Allora tu sei giustificato tramite il suo sangue. C'è un percorso da fare, c'è un percorso. Perché cosa ho detto qua? Apocalisse 2,7: chi potrà mangiare dell'albero della vita? Chi vincerà? Marco capitolo 13 versetto 13: chi persevera fino alla fine sarà salvato. Io non sono di quella teologia che basta accettare Cristo Gesù e sei salvato per sempre. No, c'è un percorso. Come Cristo Gesù ha fatto un percorso per andare in questo giardino, per consegnare la sua vita. Lui si è umiliato proprio, diviene proprio come uomo, ha sofferto come uomo. In Isaia capitolo 53 c'era questa rivelazione, ma lui ha consegnato la sua vita in morte in cambio dei nostri peccati. È lì la differenza. Non c'è più condanna per coloro che sono in Cristo Gesù. Come io dimostro che sono in Cristo Gesù? Se non è rappresentando il mio Signore Gesù Cristo in questa terra. Come posso io rappresentare il mio Signore Cristo Gesù in questa terra? Lui è il Re dei Re. E se Lui è il Re dei Re, Lui ha un regno. E se Lui ha un regno, noi siamo dei Suoi ambasciatori in questa terra. E è per questo che io devo rappresentare il mio Signore in questa terra, dando buona testimonianza, assomigliandosi a Cristo Gesù. E Gesù Cristo è venuto per questo. Nel giardino dell'Eden, dove l'uomo, Adamo, è peccato, Gesù Cristo nel giardino del Golgota è venuto proprio a ristabilire e restituire ciò che l'uomo aveva perso, la nostra comunione con Dio. La nostra comunione con Dio, lì nell'Eden c'è stata la perdita,
ma nel Golgota c'è stata la restituzione, perché da lì in poi, dalla sua morte, questo la croce vuota può garantire questo per noi. La croce vuota può garantire che noi siamo stati più che vincitori in Cristo Gesù. È per quello che siamo qui, perché Cristo Gesù ci ha ristabilito la comunione tra l'uomo e Dio nel giardino del Golgota. Ma lì c'era anche un sepolcro. Dice la parola di Dio proprio un sepolcro nuovo, mai usato. Perché? Perché era di un uomo chiamato Giuseppe di Arimatea. Un uomo che aveva già preparato, era abitudine di loro, preparare già la loro tomba, il loro sepolcro. Proprio. E dice che in quello giardino c'era anche questo sepolcro. Per cosa serve un sepolcro? Se non per essere seppellito. Io non so, credo che molti di voi già hanno un caro che è stato seppellito. Oggi ormai abbiamo anche la cremazione. Ma di solito si seppellisce uno in una tomba e ci sono quelli che vanno spesso a cercare i loro cari anche dentro di quella tomba. Magari quello che non hanno fatto in vita cercano di fare dopo che sono morti. Non è quello che è successo con la mia nonna. La mia nonna, dopo che è morto il mio nonno, una volta alla settimana lei andava al cimitero. Questo era preciso. Una volta alla settimana doveva andare al cimitero. Lei già aveva i suoi 70 anni, è morta con 99 anni, però lei aveva abitudine di andare ogni settimana nel cimitero. Un giorno il mio cognato, sposato con la mia sorella, ha chiesto: ma nonna, cosa va a fare ogni settimana al cimitero? E sto prendendo un'abitudine di stare lì dove vado. Lei andava per abituarsi già con il luogo. A parte scherzo, ma è un luogo che tutti noi dobbiamo andare. Però Cristo Gesù ci fu crocifisso e nel momento in cui Lui muore, viene questo uomo, Giuseppe di Arimatea, chiede a Pilato il suo corpo per deporre in sua. E perché? Dove non era la sua. Una certa volta un pastore che si chiama Bernard Johnson, lui era pastore, era anche un insegnante, un professore di un'università e stava insegnando ai suoi universitari e in un certo momento lui parla di Gesù, perché uno che vive Cristo Gesù sempre riesce a parlare del suo maestro. E lui parla, questo Bernard Johnson, parla che il nostro Signore Gesù Cristo era il stesso Dio, con Lui era il padrone dell'oro, dell'argento, che Lui è il padrone di questa terra e tutto ciò che ha in essa. E lui parlava di Gesù. E uno dei giovani, un giovane lì della università, alza la mano e ha detto: voglio farti una domanda, professore. Sì, lo faccia. E lui ha detto: se tu dici che questo Gesù Cristo è il padrone dell'oro, dell'argento, è il padrone di questa terra e tutto ciò che ha in essa, perché che lui nella sua morte non aveva neanche un sepolcro, neanche una tomba per essere seppellito? Dov'era la sua ricchezza? Bernard Johnson, nella sua pazienza di insegnare, di ammaestrare, ha detto così: perché che lui aveva bisogno di un sepolcro? Se lui doveva restare soltanto 3 giorni lì, lui non aveva bisogno di un sepolcro, perché lui è risorto. Perché lui è risorto e lui è qui questa mattina. Lui ha adempiuto il suo piano di salvezza in un giardino.
per ristabilire la comunione tra l'uomo con Dio. E dice la parola di Dio, se continuiamo a leggere in Matteo, Giovanni capitolo 20, che Maria e Maria Maddalena sono andate al sepolcro una domenica mattina, al terzo giorno, e non lo hanno trovato. Ma entrano dentro di quello sepolcro. Dicono che trovano lì due angeli. E quegli angeli hanno detto: state cercando Gesù il Nazareno? Perché cercate il vivente in mezzo ai morti? Lui vive. Lui ha adempiuto il piano di salvezza per l'umanità. E è per questo motivo che siamo qui questa mattina. Nel giardino dell'Eden, dove un uomo hai mancato, hai rotto la comunione con Dio, ma nel giardino del Golgota il nostro Signore Gesù Cristo è ristabilito per restituire l'opportunità di tu avere la vita eterna. È per questo. Io questa mattina non voglio parlare più di tanto, ma quello che io voglio dirti in questo momento è che c'è salvezza soltanto in Cristo Gesù. C'è salvezza soltanto in Cristo Gesù, perché Lui è la salvezza. Lui si rivela anche come la salvezza, come la risurrezione, come la vita. Ma per questo dobbiamo crederci nel suo nome. Per questo dobbiamo dire: Signore Cristo Gesù, io accetto il suo sacrificio e voglio ristabilire la mia comunione con il Padre. Gesù Cristo non soltanto ha ristabilito la comunione dell'uomo con Dio, ma ci ha dato anche l'opportunità di chiamare questo Dio di Padre. Cambia tutto. Chiamare un Dio di Padre è perché tu puoi sentirsi abbracciato, tu puoi sentirsi proprio in un modo diverso, perché Lui non è un qualsiasi Dio, Lui è un Padre per i Suoi figli, perché Lui ci ama così tanto che ha donato Cristo Gesù in cambio dei Suoi peccati. Io voglio invitarti a alzarti in piedi. Cristo Gesù non è più su quella tomba. Cristo Gesù questa mattina è qui tra di noi. Io posso sentire veramente la sua presenza. Ma io non posso concludere questo messaggio proprio, chiudere la Bibbia, fare una preghiera, senza fare un invito a te che sei qui questa mattina. Io non conosco la vita di tutti, non conosco. Ma una cosa è certa. Cristo Gesù ha ubbidito fino alla morte e alla morte di croce per distruggere le opere di Satana, perché l'uomo potesse avere una seconda opportunità. E Dio questa mattina ci offre questa seconda opportunità. Pastore, io già ho la mia religione. Io questa mattina non sto parlando di una religione, io sto parlando di un Cristo Gesù che non è più sulla croce, ma è vivo alla destra del Padre, che intercede in favore dei Suoi. Lui è alla destra del Padre. E stesso momento che Lui è alla destra del Padre, Lui è qui in mezzo a noi, perché è promesso. E quello che voglio dirti questa mattina: Dio non sta interessato nella tua religione. Lui non sta interessato nella religione a quale i tuoi forse ti hanno offerto. Ma Dio questa mattina ci sta interessato in avere intimità con te, in avere un rapporto con te, un rapporto di comunione, aonde Lui possa chiamarti di figlio, aonde tu possa chiamare Lui di Padre. E la morte del nostro Signore Gesù Cristo, in quella croce, in quello giardino, ci offre questa opportunità. Io prima di fare la preghiera, io voglio farti questo invito, io sento di farti questo invito perché è il mio Signore Gesù Cristo, che è da ieri che parla il mio cuore, di non concludere questa predica senza fare l'invito. Se c'è qualcuno che vuole proprio accettare Cristo Gesù come Signore e Salvatore della sua vita, rompere qualsiasi
residuo della religione che ha nel tuo cuore, nella tua vita. Perché a volte la religiosità ti prende lì, ti tiene imprigionato e tu non riesci a vivere proprio quella comunione con il Padre. Ma Lui ti offre questa mattina, Lui vuole ristabilire la comunione con l'umanità. Gesù Cristo è morto per l'umanità, ma non sarà tutta l'umanità che sarà salvata, ma soltanto coloro che credono in Cristo Gesù. Io faccio questo invito. C'è qualcuno che vuole accettare Cristo Gesù come Signore e Salvatore della tua vita? Io ti invito, alza la tua mano dove tu sei, perché voglio pregare con te e per te. Non abbia vergogna, questo non è un atto di avere vergogna, ma è un atto di arrendersi al Signore Gesù Cristo, di riconoscere che Lui sarà il tuo Salvatore, di dire sì Signore, io accetto questo sacrificio di salvezza per la mia vita, io voglio avere più comunione, io voglio avere un rapporto di padre e figlio, di figli e padre con te. Il Signore ti fa questo invito questa mattina. Se c'è qualcuno, alza la mano, è l'ultimo appello che faccio. Se c'è qualcuno, alza la tua mano, perché voglio pregare per te. Dio ti dona questa opportunità questa mattina. Dio sta ci donando questa opportunità. E il secondo appello che io voglio farti è: se tu magari già hai avuto la comunione con Dio e per un motivo o l'altro tu sei allontanato, tu sei distanziato del Signore, forse il mondo ti ha proposto, ti ha offerto qualcosa di più gioia in quel momento, momentaneamente, ma il Signore in questo momento vuole rinnovare l'alleanza con te. Se c'è qualcuno che vuole rinnovare l'alleanza con il Signore, io ti invito, alza la tua mano e venga qui davanti, perché questa mattina è mattina di riconciliazione, è mattina di intimità con il Signore, è mattina al quale il Signore vuole rinnovare l'alleanza con i Suoi figli. Non abbia vergogna, ma Dio ti propone questa opportunità questa mattina di ristabilire la tua intimità con il Signore. Oh, Kadamanashe, Rekandamanai, Rekandamanashe, Rekandamanara, Kandamanashui. Noi loderemo il Signore in questo momento e la opportunità ci è stata lanciata, l'altare è ancora aperto. Se tu senti di consegnare la tua vita oggi, è ora, non domani, è ora di avere proprio un nuovo cambiamento nella tua vita. Io ti invito, venga avanti, perché vogliamo pregare per te questa mattina. Lodiamo il Signore. Alleluia. Guardando la creazione e Gesù scese nell'oscurità. Alleluia. Una guerra iniziò, l'inferno vinto. Abbiamo delle persone che stanno la facendo morte passi in avanti per riconciliare col Signore Gesù Cristo. La terra che tremò, la pietra rotolò, il suo perfetto amore mi salvò. Dove toda morte il Re risuscitò, noi siamo vincitori, per sempre lo glorifichiamo, per sempre noi lo innalziamo. Risuscitò e Gesù vive ancora, vive ancora. Vai da riconciliare col Signore, vieni qui davanti, perché pregheremo per te, con te. E se tu vuoi ancora confessare Gesù Cristo come Signore e Salvatore della tua vita, è la scelta più buona che tu puoi fare nella tua vita. La scelta più buona che tu puoi fare nella tua vita non è un titolo di università, non è un matrimonio, non è un luogo di lavoro, ma è
Camminare con Cristo Gesù è consegnare la tua vita a Cristo Gesù. Alleluia. Oh, Chiamo alleluia. Chiamo alleluia. L'agnello vincitore. Per sempre. Io sento la presenza dello Spirito Santo qui. Io sento forte la presenza dello Spirito Santo. Io sento la presenza dello Spirito Santo in mezzo a noi. Questa presenza dello Spirito Santo che convince l'uomo del peccato, del giudizio. Questa presenza che convince l'uomo dei suoi sbagli, dei suoi errori. Io voglio pregare per questi fratelli che sono qui davanti. Io voglio pregare. Voglio soltanto domandare, fratelli che sono qui davanti, è tutta riconciliazione? C'è la Natascia che ha accettato Cristo Gesù come Signore e Salvatore della sua vita. Oh, alleluia, alleluia, alleluia. Questa è un'opportunità di una novità di vita. Questa è opportunità di qualcosa di nuovo. E stesso Cristo Gesù che ha conquistato la nostra salvezza in quello giardino del Golgata. Lui è qui questa mattina, Lui è qui, il suo Santo Spirito è qui. Noi serviamo un Dio vivente, noi serviamo un Dio che è in mezzo al suo popolo. E Lui è qui questa mattina non soltanto per salvare, ma anche per portare guarigione, liberazione. Ehi, ragadamanashe, regandamanara, gandamanashei. Regandamanashe, regandamanai. Oh, Spirito Santo. Spirito Santo, Spirito Santo. Io ti chiedo, papà, in questo momento che tu possa scrivere, papà, il nome della tua figlia, papà, nel libro della vita. Ti chiedo, papà, anche per coloro che stanno riconciliando con te, papà, che tu possa, Padre, rinnovare le loro alleanze, papà, che questa alleanza possa essere rinnovata questa mattina, papà. Se c'era qualcosa, Padre, che aveva lasciato un po' opaca il relazionamento dei tuoi figli con te, papà, che in questa mattina, papà, tu possa perdonarci, papà. Perdonaci, papà, i loro falli, i loro peccati, le loro iniquità, papà. La sua parola, papà, dice che tu sei giusto, tu sei fedele a coloro che confessano i loro peccati, papà, per perdonarci, papà, ogni peccato, ogni iniquità, papà. Cancella della loro vita, papà, e restabilisce, papà, la comunione con te, papà. Ah, Suriandamanashe, Rekandamanai. Il suo perdono, papà, è in un attimo, papà. Il suo perdono, papà, è istantaneo. Quando un figlio, una figlia, papà, si ravvede dei loro peccati, tu ristabilisci la comunione, perdona i loro falli, papà. Io voglio profetizzare e dichiarare, papà, che i tuoi figli che hanno fatto un passo in avanti, papà, cammineranno saldi nelle tue promesse, papà. Cammineranno, papà, nel centro della tua volontà, papà. Che loro, papà, questa mattina avranno la loro fede rinnovata, papà, nel nome potente di Gesù, papà. Nel nome di Gesù, papà. Io ti ringrazio, ti lodo, papà. Ti ringrazio e ti lodo perché tu hai donato il suo unigenito figlio in cambio dei miei peccati, papà. Ti ringrazio, mio Signore Gesù Cristo, perché Lui lì in quello giardino del Golgata, papà, tu hai ristabilito, papà, la mia comunione con te. Io ti ringrazio, ti lodo, perché la tomba è vuota, la croce è vuota e mio Signore Gesù Cristo vive in eternità. E nel nome di Gesù, Amen. E amen. Facciamo un applauso a Dio.
perché c'è festa nei cieli. C'è festa nei cieli questa mattina. C'è festa nei cieli. Gloria, gloria a Dio. Amen.